TG Plus News edizione di Venezia, buonasera. Apriamo il nostro notiziario con una cronaca. Nei giorni scorsi la Polizia di Stato di Venezia ha arrestato a Mestre un soggetto in esecuzione di ordinanza di carcerazione emessa dall'autorità giudiziaria di Venezia. In particolare, gli operatori del compartimento Polizia Ferroviaria del Veneto hanno notato un uomo che si aggirava con atteggiamento sospetto nei pressi della stazione di Venezia a Mestre. Fermato per un controllo, lo stesso è risultato già gravato da numerosi precedenti di polizia. Accompagnato dai poliziotti presso gli uffici per accertamenti più approfonditi, è inoltre emerso che a carico dello stesso pendeva un ordine di carcerazione a seguito di sentenza di condanna emessa dal Tribunale di Venezia per il reato di maltrattamenti in famiglia. Pertanto, in esecuzione della citata sentenza, gli agenti della Polizia Ferroviaria hanno, come detto, arrestato l'uomo e l'hanno portato nella casa circondariale di Venezia, dove dovrà scontare 2 anni di reclusione. Cambiamo decisamente argomento. Armonizzare norme, valori e processi lungo tutta la catena estesa della moda. E questa è la sfida posta al centro della prima giornata del Venice Sustainable Fashion Forum, l'appuntamento internazionale ideato e promosso da Confindustria Moda, The European House Ambrosetti e Confindustria Veneto Est, area metropolitana Venezia-Padova-Rovigo-Treviso, che ha aperto oggi i lavori a Venezia sull'isola di San Giorgio, nella cornice della Fondazione Giorgio Cini. L'evento, giunto alla sua quarta edizione, conferma il ruolo dell'Italia come hub europeo di riferimento per l'evoluzione sostenibile del settore, che affronta una fase di profonda complessità, segnata da tensioni geopolitiche ed economiche, trasformazioni nei consumi e nuove regole internazionali. Il Made in Italy e Made in Europe sono messi sotto pressione da modelli ultra fast e da pratiche commerciali non eque, che comprimono tempi, qualità, costi e diritti lungo la filiera, è emerso. E a proposito di sostenibilità, inaugurata questa mattina nel parco dell'isola di San Servolo la scultura Bubu negli intrecci del fanciullino, una scultura tessile realizzata dall'artista Emanuela Giacco. L'opera entrerà a far parte delle raccolte d'arte contemporanea comunali gestite dalla Fondazione Musei Civici di Venezia. Il messaggio dell'opera è quello, appunto, della sostenibilità con 2 simboli come la cima e l'orsetto, ha spiegato Emanuela Giacco. La cima rappresenta il legame con il creato, materiale di recupero che parla della sostenibilità. L'utilizzo della forma dell'orsetto vuole evocare il senso di meraviglia e amore per il creato, un senso di innocenza che ci spinge ad amare il tutto. L'augurio è di ritrovare il bambino che è dentro di noi per poter apprezzare e rispettare il prossimo e la natura. Passiamo allo sport. Inizia il lungo weekend dedicato alla 39esima Wizz Air Venice Marathon, domani venerdì 24 ottobre con l'apertura del 34esimo Expo Sport Venice Marathon Village, la grande casa della Venice Marathon che accoglierà pubblico e atleti a ingresso gratuito dalle ore 9 alle ore 20 nelle giornate di venerdì 24 e sabato 25 ottobre. L'Expo Sport sarà anche quest'anno una vetrina internazionale polo culturale che ospiterà oltre 100 espositori tra aziende, istituzioni e charities e un ricco cartellone di incontri, dibattiti e approfondimenti che si susseguiranno sul palco principale nell'area esterna nelle 2 giornate. I principali appuntamenti di domani, venerdì 24 ottobre, saranno la Lee Family Run che partirà alle ore 10 e dove sono attese oltre 2000 persone tra studenti, insegnanti e famiglie e che vedrà anche la partecipazione della madrina Giusy Versace. Alle ore 12 è invece in programma la cerimonia di inaugurazione. Si chiude qui il nostro notiziario. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.